a casa allora c'è un po' c'è un po' e due spicchi d'aglio e si va e poi le pesce che viva hai visto che guatti dimmi fare e pianino pianino e lo so che ti sei in fia però non si gioca e non è più e e e e e e e e uno che vive dove mangia e vive di notte qui mi biglione aaaah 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 mi piace il vetro è tolto un gradto aaaah i so ti è passata i grandi i gamboletti e tutti e tre poi ecco ahhh ahhh porca che male è stato con i miei allora allora ma allora giù oh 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 oh